Oh, uè te! Ma che cosa c'hai da guardarmi così? Mi fai fino a po' ura? Uè te, c'hai di una faccia che sei brio, uno che c'è mal di pancia, c'è mal di pancia davvero? Sarà colpa della birra gelata, guarda, certe volte, la birra gelata... No, coppa due. Mia di me! E perché? Scusami, scusami ancora. Per piacere, per cortesia, compagnata, te spiace, sott'abbagio. Ma? Per piacere, per cortesia. Ma a testa, perché di per cortesia? Per piacere. Per cortesia. Ma uè! Ai! Di pepe. Um, um, um.